tuo complice in questa storia magica. Sincerità, un elemento imprescindibile. Adesso non porto davvero, ma siamo partiti da zero. All'inizio era poca ragione, nel vortice della passione, fare l'amore per ore, per ore, per ore. Poche cose da dirsi, paura di cose pendirsi. C'è qualche cosa di mattina, picchiamo un poco di ogni, tutti più che adesso stanno all'aria. Va bene. Che faccio? Che fa? Ascolta sta radio, che fa? Va bene. La testa tanta, c'è ora. Sincerità e sincerità ancora. Aspetta, metto a posto. Ancora, sincerità. La sincerità. Ah, che c'è? Che c'è? Un poco... Ah, che stanno all'aria. Aspetta che sta per finire. Senza. Sapore che sta per La cosa è lunga. Avanti. Bene, calma, ti vedi, aspetta. Mamma, da dire una cosa. Avanti, ah, certo, come fanno male il figlio. È successa una cosa strana. Oggi mia, non fare scandale, la mia, che ti è successo? No, una cosa bella. Bella? Sì, una cosa bella. Sai, sogno, come ti posso dire? No, non capisco, la mia, nemmeno. Sogno, mamma, sogno innamorata. Innamoratissima, sogno! Ai 45 anni finalmente mi marito, ma resto schietta. Madre mia, io so come marito, ma chi sti così buoni? Cucci che dica tu chissà, la vecchiaia, ma C'è un problema. C'è un problema. C'è un problema. Senti Maria, che erano tutte cose lisce? No, senti, Idro, non è che... Ma che fa? Non lo sa? No, certo che lo sa, E allora Idro sa tutte che problema c'è? Sa tutte cose le mie, di rincia e di fora. Uè, che sono di ninja e di fuori? Poi ti spiego un'altra volta. Poi mi spieghi non cominciamo a sgangarare, Senti, non togliamo sto coso. sono che è chino di pregi però, picciotto. La mia, ste pregi che sono? Sono stampe, sono segnali, non è che sono malattie. Ma che capisci? Sempre tragita tu, malati. Come? I pregi sono cose buone. Cose buone sono. Io non ne so che sono. Ah, beh, sentimi, finisci a ristirare. È buono, fammi finire che stai. Ah, beh. La mia, tu ti fai tutto, so che... Cosa dica? una cosa amica! Ah, mi hai detto una cosa amica! Una cosa amica! Ma che capiste? Ma è solo che andavo, come ti faccio dire? Andavo... Ecco, che chia? Checco! La mia! Ma sai, ci punta sta lingua? No, piccola, io poi dopo 3 mesi non ci faccio più caso. Non ci fai più No, caso? non ci faccio più caso. Checco! Ma dimmi una cosa, e che stai... Io tu volevo dire. Io tu volevo dire prima. E allora? Però mi scandalo papà. Usato, che Lo sai che tu ci tieni a tutte queste cose. sì, conosceva tuo padre, conosceva. Chi per capace di fare restare schietta? No, non so mai. Arrangiata di giunta. No, non avevo questa occasione. Non ero appena. Ma come si chiama? Si chiama Massimo. Massimo? Come ti dico? Aspetta, però ma fare a promettere che tu non ridi. Ma Lavinia, ma che c'è di ridere? E chi si chiama? Massimo Scassamento. Ma signore me, ma che razza di cognome, Lavinia? Ma che su poi proprio capi appena scassate? Ah, che dici? Perché veramente sono vecchi cognomi nostri. Che sei? No, non mi chiamo. Come ti chiami? Come ti misero? Lavinia con l'uccello. E tu con l'uccello? Che senso uccello? E tu? E io? E tu?
sa? No! Guarda, super mangiato! La cammina, chi la mettono sotto la macchina? Ci vuole niente! Sta attento, sai, che ci sono tante fogge in giro. No! In casa sta, in casa sta stare! Se in caso una necessità, cane, e si stocca un'amma, la porta all'ospedale. E anziché operare c'è mamma malata, ci operano chi già può. Che già certo! E poi? Sì, signora Sendamia, Sì, quanto cose che succedono. Ma quando? Poi se si viene un attimino, sicuro che qualche cosa succede. Sì, mio marito, Mario, che bello! quanto tempo, piscina in casa, 10 minuti, e torno io. Che buono! Che pensate che solo le baffe, ma poi che faceva che l'esercito? Italiani. Che sono uno peggio, Certo, che sono in vecchia verità. Mamma, a momenti vengo papà. Signora Maricchia mia, Disturbiamo! Perché se disturbiamo? Signora Maricchia mia, e mannaggia, venisse da Ma davvero? Mi scatto a chi la potia a cantare qualche cosa. E che sicuramente passa qualche disgraziato motorino e mi mette sotto. non ci sta. E la vigna? Sta attento, sai? Onde la cattare motorino? Non c'è mai a dire queste donne. Ma si vuole? A ste donne a Ma vuol dire 45 anni motorino? Signora Maricchia mia, allora, accompagno. Leggi che cammino. Il ramo l'occhio. E sempre sarà scaldare. Sempre. Arrivederci. Ma sentite, quando vedi chissà, signora Maricchia, con ci messa centri paraguro sbagliato in niente. Che poi, ma sono sole. Che poi? E sta cucina, mezza saima. Pensa sai. Che un bella pure Presidente, mamma, Presidente. Io voglio dire una cosa ora. Io mi onora che mi dai questo paese. Per tanti motivi. Sono stanca e stufa. Mi voglio dire. Mamma, tu questo merlo, io non te lo voglio dire. Ciao, la mia amica. Ciao, assolutamente. Sono stanco, ciao. Stanco, papà. Ciao. Sempre che stile sei... Finite queste cose. Meno male che finisco. Assettate, papà, sei stanco. Buona giornata, papà. No, figlia mia, molto grande, vai in casa e te lo vai in casa. Papà, prendi. La mia amica. Ma io ho un desiderio, mentre che c'è. E tu te ne vuoi rubare, ma che è successo? Parlava la signora Maricchia. La Maricchia Mosso, malaugurio. Mi fa uno, mi parla se ne dazzo malaugurio. Lo sai che mi sa sera? Senti qua, mi si sta attento quando cammini e quando posteggi. Prima mi dà un buonato e poi tu piccavi. Chi sarà sta casa? Un già bello di più. Sì, non ce va bene di più. Schiando viene con questa cucina. Che malaugurio reggia. Una basta con 100 malaugurio pure due. A posto se lo va. Senti, papà. È meschina, va. E chi meschina è meschino. La signora Maricchia quando parla a tutti si innicchia. Papà, io l'ho vista a parlare. Sentila, ti chiedavo a parlare. Ma tutti vuoi un voi? po' di caffè? No, solo io, papà. Che parla? Vuoi un po' di caffè? No, figlia mia, sono Un stanco. giornale? No. So per rimanere. Faccio un biberone. Senti. Lascialo solo. A me me la vado a libero. Adesso che gira a fare, va. Senti. Ciao. Dimmi una cosa. Tu mi hai voluto bene, vero? Sempre. Questa cosa l'hai voluto sempre bene. Così è giusto. Così è giusto. Ma chiaro. Ma che ne saccio? Sarà che fu la signora Maricchia che la fece confondere. Senti, e tua padre e figlia ci avessero un rapporto aperto? Aperto, Felice. Aperto. Felice, apriti. Felice, apriti. Apriti, Felice. Io fino a ora che è stato più soggetto. Zitto. Zitto, a parlare con me. Papà, Adesso che gira a
fare? Papà, senti, ora ti dico tutto. A lei, non morire, adesso che gira a fare? Vai, a parlare con me. Parla, figlia mia. Papà, mi è successa una cosa bellissima. Che ti è successo? Papà, sogno innamorato, sei contento? Certo, mi sono contento! Finalmente si marita! E figlia mia, questo Papà, si chiama Massimo. Ah, certo, meglio Massimo che minimo. E tu d'altronde mi hai sempre detto, figlia mia, io per te voglio sempre un Massimo. Massimo, e Massimo non È un ragazzo dolce. E poi papà, E poi? senti pure tu mamma, Sì. è romantico. Come? Romanico! Addirittura da Romania! Ma con tante picciotte che c'è qua! Uno da Romania devi sta a pigliare tu! Ma che sei stonata? Non vedi che è allallato? Parlaci, dai! È allallato! Ma che capisti papà? Siciliane! Suo padre è di Castelvetrano, sua madre è Pacipota, si conoscerono alla festa, si fecero zitti, si maritarono e vennero a stare in trappola. Che boio padre, io ma vecchiaia, io sono il dopo. Fossi solo sotto, fossi dentro! E poi ha tanti pregi papà. Oh, Felice! Non è che ti pare che i pregi sono malati scampi, cose buone! Ma dice che il signor Gradino non sa ci sono ma sono tutti. E poi, e senti che Felice, l'importante è che sono di buona razza. Abbonanima di mia madre mi diceva, qualche da io. Senti, zitta, abbonanima di mia madre mi diceva, meglio lo tinto di buona razza che lo buono di razza, Felice. A buonanima di amare invece dei CIA, Beatrizi e credenteria vanno spesso in compagnia. Sì, abbonanima di tua madre mi diceva veramente bene. Meno male che sei io, va. Inizia a buonanima se neo, a mia, a bellezza mi passava, a te invece a credenteria. Senti, ringrazio Signore che mi vai a fare un chiccattolo. Figlia mia, quando è che Papà, quando vuoi tu? Ero prima da dire un'altra cosa. Vedi, io sono davanti. Ma c'era che detto per caso? Ma Felice, non è che è un difetto rosso, è un difettuccio, maucciuccio. Ma e tu che ne sai che deve? Me lo risida prima di venire qua. Fai il complotto? Compro, che vuoi? Io sono... Palla figlia mia, vieni in casa e te la salsa a tomare. Adesso, le parla con capita che alla là. Sei un sbocco, non ti la dire? Non si vede tanto assai. No, si sente però. Chiamiamo sanita, Una cosa lì, a lei la figlia. Va bene, è un poco... È un poco babbuziente. Babbuzzente. Non è che è babbo, non è babbo. E che significa? Dimmi la tua cena, che non lo capisco. È un poco... checco. Checco! E che sei un difettuccio? Uccio! Che cosa dici? Ma dimmi una cosa! Con tante picciotte! Un checco devi sappigliare! Oh, senti qua, meglio checco che parla che uno che parla con il checco per un ballo. È giusto? No, aspetta! No, devo spiegare. Meglio uno checco però parla. Che ci sono che parlano non parlano. E poi, Felice, un po' la lingua ci vince. Sì, hai da ci la lingua e ti già mia figlia. Appena stai tinge 45 anni per 45 la anni. Mi vuoi fare restare schietta? Schietta. Prendi meno pausa! Meglio schietta che manate con checco. No, io mi sento fra casa. Ma come schietta? Ma che fai? Scherzi? Non è ricchio. Ma panza va questo, io un ricco, su panza Figlia mia, e suo padre come si chiama? Si chiama Stefano. Stefano.
Stefano come? Ora vedo bene. Si chiama Stefano Scassamento! Stefano Scassamento! Che cosa c'è? E Gesù che non me la casare di Stefano! E sua madre come si chiama? Ah, sua madre si chiama Rosa. È Rosa! Bello! Come un buon anima di Come un buon anno marito amaro! Vedete qua? Tagliati i capelli! Talia! Un nonno! Chi si alza è buono! Come a te! Come a te! Si chiama Rosa, Rosa. la nonna. Cuculo. Rosa, cuculo e scassamento! Ma io non ho immaginato quando ero matrimonio, la vita con l'uccello in scassamento! E che cosa? Meglio essere cuculo che senza... Meno male che ci sei tu, mamma. Tutto piccolo! Odulisse! Aspetta. Chissà zio, Tutto piccolo! Oh! io mi lupiglio. Ma non c'è bisogno che fai tu Aspetta, io mi piglio, perché io schietto sleggiato, non ci voglio stare. Poi sì, io mi piglio, mi piglio. Tutto piccolo! Vieni qua! Ricordati! Tu vieni qua! Che a casa con l'uccello! Non c'è! Comando io! Come? E tutti lui con Ma che dici? Niente! Felice! Tutto piccolo! E ci sono le donnesce, Felice i difetti, tu zitto, di lingua brutta! Tu, i difetti tutti l'avevano, Felice! Tutti? Sì, tutti l'avevano! Tutti! Tu pure l'hai difetti! E io che difetti ha? Tu, ti la dire! Ti la dire! Tu sei cristiano! Prima di tutto pensa ai cognomi nostri! Perché il cognome non I si chiama? cognomi nostri! Tu, felice con l'uccello! Io assunta, spennacchiata! Anzi, accendo spennacchiato! Io, un riballo facevo! Un riballo! Un riballo Ah, facevo! va, adesso che gira a fare, va! Vai lì! Un riballo facevo! Cucolo e scassamento. Sta figlia è cresciuta a zucchero e mele. Una bella figlia, non ci fece mancare niente. Tutte cose ci faceva fare, tutto. E ora viene un rischio e va a rubare la mia figlia. Cose tinte. Figlia mia, ma con te sa pigliare? Con tante belle picciotte che c'è, un ghecco. Che cosa? E qui a scuola. La signora Maria subito. Buongiorno. Fortunato, mezza salva. Piacere, felice con l'uccello, meno male che è fortunata, è mezza salma. Si accomodi. Fortunata mezza salva. Si accomodi. Buongiorno. Dicevo buongiorno abitudini, ma siete nati su peggio di quando ci sono temporali, terremoti e origani. Origani. Uragani, vuoi dire? Ma che vuoi, tanto sbaglio. Ma dimmi una cosa, Ma cucecca, signora. ma dopo ti hai detto figlia un nessuno, Sono bagno. non bagno, e chi ci vanno a tua due? E dici, vieni adesso ancora 12 a 2 a 2. Siete sturbando! Se su siamo! È finito! No, io non ti sto male. Ma non dimmi che quando vengo io sto cosa è sempre tu! No, signora Maricchia, poi se pagare il contatto tu quando scoppandero, non so. Signora Maricchia. Felice! Una fa tanti sacrifici per accattare una casa, una macchina, mettere quanti lì arrivato, pagare un terremoto e prende tutte cose. Allora, quando sacrifici chi faceva mio marito viene,
Buonanima. E lui dice sempre mio marito, un salva per l'indomani, salva per i cani. Felice. Mio marito puro, scivo in casa e ci viene l'infarto. Come si può fare? Io non lo so. Ma tu comunque, sei fortunato. Esatto. Perché sono chi ha salute navi, però uno a chi la perde. Ci pensa a mio marito? Ecco, questo è un esempio. Signora Maricchia, io voglio a Nesci, a chi ne può Salvatore? Vieni, venite con me. Sta attento a quando cammina, a quando si vede. Sta attento. Stai attento. L'altra volta, quando vicino a chiesa successe che l'autobus mistero a Cecino fra dei Peppino e Moroto, mischino, si rompiò i costoli, questo un occhio ci dà di un'amma, ma fu fortunato perché un mosse, capisci? Io la trovato un parente voluto e fortunato. Ah, ho capito, Signora Maricchia. sei scemo, Sì, io la nego. sei scemo, tu eri cugnato, Io voglio un figlio. La signora Maricchia, un quadro c'è dentro. Ai, ma muovetevi pulicia. Sentiste stato parte? Lo sentiste? Ora ti faccio sapere che ci stanno tutte cose, carino. Stai dentro un padre Salvatore. Ora ti faccio sapere che io... Sai che ti dico? Stai pensando? Pigliamo un numero di telefono, sì. Padre Salvatore. Che ora c'ha Sì, mamma, aspetta che te lo... a sto gran miserabile donato. Ma io sono male che ci sei tu che sei da parte mia. Certo che sei da parte Sì. tua. Allora, mamma fai. Alessia. 0923 75 76 77. Ah, che ti ci devo carica io? Lemmelo piano piano. 0923 75 77 e 76. Oh. Non potevo pure giocare. Pronto? Padre Salvatore, io ho sogno, assunta, Padre Salvatore, assunta spinnacchiata, a moglie di Colluccello. Maria, Padre Salvatore mio, per favore, sei assurdo. Che voglio? Ora ci dico che voglio. Ma sapere che la vigna mia va un picciotto, un navimento, dava un piccolo difettuccio e un poco checco. Disgraziato di suo padre ha fatto l'inferno! Ha fatto l'inferno perché è un buono. Perché idro. E come certe parrine, va? Perché che parrine parlano buone e poi sono cocati quando fanno. Ma chi c'entra lei? Padre Salvatore, lei è un'altra cosa. Padre Salvatore mio, ci ha mandato buone consigli, perché la figlia mia soffre. La senti come... Io lo odio al massimo, lo odio! Maddalena! Vedi, Padre Salvatore mio! La figlia mia soffre, sta soffrendo! Maddalena! Oggi mia, giuro, Padre Salvatore! Si sta bene! Giù! Hai capito? Ora, ti preoccupare di Padre Salvatore, ti faccio sapere chi lo conosce. E sistemiamo tutte cose, non scada. Sto matrimonio sa a fare. Come si è fatto 45 anni? Tuo padre ora si convince. E poi, tu lo sai, la vigna mia, tuo padre, Pittia, sa vivere. E ti fa così. Sì, solo però non ci piace che ha un difetto che è Fa chiaro. così, fa un poco, fa così, però poi si convince sempre. Ora, Mamma, che c'è? se risolviamo sto problema poi ce n'è un altro. Che si incinta per caso? Magari fosse incinta, rinnegacci sogni ancora. In effetti, non è tanto possibile. Fosse un po' meglio. La vigna, vedi che a me queste discussioni non mi piace, lo sai. Vedi che mi queste cose in casa nostra non si sono mai usate, Vedi che mi fai incazzare pure a me. E poi in casa con l'uccello, queste cose non si usano. Hai capito? Va bene. Tu Rico. E allora,
Facci di Massimo. Che ha un padre Massimo? Padre Massimo che ha detto? Ah, cosa? Hai voluto! È voluto! Aspetta! Chi sei uno? Un nonno di Massimo! Ci manca un occhio e ci trema mano. Aspetta che mi aspetta. Aspetta, devi chiamare una finuto! No! No! Rimmino tutte la nota! Perché tu sai che mi viene un colpo mi vede! Senti! Ti capito già? Upaci è un muruto. Un nonno ci manca un occhio, mi ci trema mano e la madre di Massimo! È un poco claudicante. Che cantante? No! E insomma è sciancato. Famiglia mia! Famiglia poverata. Ce n'è un'altra. No, ma ci sei! Ancora finito. Anzia di Massimo. Quanti tic. Ha un ticche! Sì, sì. E che fa? E ne sa, oh, tic. Famiglia mia! Ora tu non dire una cosa, famiglia mia. Ora tu come puoi pensare? Come puoi pensare? Che tuo padre ti fa maritare con una così? Ma poi, nostra famiglia, un buono c'era. Sì, mamma, c'è. Hanno un cane. Manco cane è buono. No, perché ci manca la ricchia e si chiama difetto. Ma dico io, con tutta la buona volontà, ma tuo padre, come puoi pensare che ti fa maritare con una così? Uno che ecco, l'altro sciagata, uno con cuismo, l'altro che va che? Ma che? Senti qua, non ci dicevo niente. Meglio. Ma c'è una cosa Tu mi aiutare però, ah? non ci dicevo niente, perché se il ponando si confonde, e tutti gli altri si fonde, che tu c'hai una stecca, la stecca. Mamma! E basta! Io sono innamorata, vuoi capire? Oh! Usaccio. E io ho tutti sti difetti, non ne li più. Certo, dopo di essere a ragione. Io quando sono periodo tuo padre, magari prosciutto nell'occhio. Non c'era. Ciao, Lavinia. Mamma, oh papà c'era. E che poi, ora comunque, non mi è salito. Papà, tornaste? Tornai. Lavinia mio, ma. Papà. Vieni qua, Sundario, vieni qua. Buona, buona. Botta sotto. No, niente, è così. Io Hai vedo. raffreddore. E ci vedo un asso. E giù di panza. Non dico sopra. Figlia mia, mucchiere mia. Io venne padre Salvatore. E purtroppo sai, padre, ne fanno riflettere. Ci parvenazze. Meno male. Allora, prego, Ma sta figlia finisci. dice, quando è che l'ha maritato? Maria che Cristiano buono, lui non capivo subito. Allora, prego. Sai che ti dico? Telefono. A così conosciamo sto picciotto. Madonna, mamma, grazie. Però prima da dire una cosa. No, piccaretta. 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 Vabbè, piccaretta. Fammela conoscere. Prima da dire un'altra cosa. falla. È un picciotto d'oro. È ragioniere, sa scrivere poesie, sa travagliare con computer e poi sa stirare, sa lavare, sa cucinare e poi la cosa più bella, sa amare. Lo sentiste? Sì, Udisi, e tu di tutte queste cose non ne sai fare manco una. Buona madre, mettono sutta a lavare, a stirare, e a scovare. Capisci? Meno male chi sa fare tutte cose, tu! Bravo! Figlia mia, telefono, conosciamo sto picciotto. Va bene, ora vai a telefono. Vai per il telefono, si dipende. Ora si dipende. Però una cosa buona la fece sto marito. Oh marito, sogno con me. Pronto? Pronto? Hai preso tua Massimo. figlia felice. Amore. Che contento. 45 anni, cosa volevo fare? Adesso abbiamo sto
la maritare. Certo. È contenta? Contenta, mi ha detto Ciao Massimo. ora appena vedremo la Mamma, papà, allora Massimo disse che ora vedi tu suo nonno e mi sto chiedendo una cosa. tutti insieme la sonza a me. È giusto. Ah, signora Maria, adesso sicuramente portavano quello a te, a tuo marito o a me. Vecchia lei, si calmasse, non succede niente, ho atto libro, sempre basta, non succede niente, sta assaggiando, non succede niente, no, non succede niente, ce l'assicuro io, non succede niente, ma no. Zitti, che signor Marito? Assunta, Sì, signor Marito. ma tu, a sera, a bombola la studi. Ma c'è! Che scusate, la studata. La bombola! Che se per casa vi sa scoppiare un fuoco arrivasse pure fino a casa mia, un solo pure di viaggio. Pugnate! Pure io, perché arrivasse in casa mia. Lo sentiste? Mica pensa finita, però Pignano non ci pensa. Signora Maricchianina! Senti che la Signora Maria, faceva una cosa, un accompagno in casa così si riposa. Sa riposa un po', signora Maricchianina. Va bene, All'accompagna, va alla vigna. accompagnami la vigna. Però un nipote di responsabilità, cosa vi sta succedendo di qualche disgrazia? No, signora Maricchianina. Come si come a fare? Arrivederci. Come mi fa? Arrivederci. Arrivederci. Che viene con Eva con Matteo, chissà che hanno bene. E poi, a mia mi fanno bene. Su. A me se ne va su puttane, fino a che muore. Sì, suo marito muoisse, io sono le verità, e sta la moglie gli ha riccato dalla sala. A me mi fa pena, sono sole, ormai felice, se ne va su puttane, fino a che muore. Niente qui marito è morendo però, va. Guarda, mi state sciogliendo la casa sta disgrazia. Ma poi dai, una notizia buona, così di. Ah, felice! Parla. Ma che bene che sto picciotto! Ti raccomando, che ora viene sto picciotto e magari la comincia a chiacchierare, è giusto, lo sappiamo che Un po'. un poco, però tu a far finta di niente, niente sembra essere super felice, niente, e mi fare i giochetti così, niente, felice come mai essere niente? Noi siamo superiori. Bravo, Mamma! felice superiori, perché se mi fai, felice, Se ti posso incazzare da se tu mi fai incazzare, che tu ci fai qualche cosa a tuo picciotto, io non so ci sono. Mamma, no, stanno venendo, mamma tu vai a testa vestaglia, vai a andare, papà, ti raccomando, mi fai fare Buonasera.
S'assettasse, nonna. S'assettasse su Cristiano. Grazie. Che bella famiglia! Ma tu posso ma mamma, questi sono pipì, però pure un papà, io c'ho, sì, c'hai un re. Sì, c'è un re. Un regalo. Pittia. Cos'è? È un dodò. È Demin per l'uomo che non deve chiedere mai. È assurdo. Che bella Massimo, sono bello. Grazie. Ma non ci deve disturbare. Assunta. Sì, signor Hai bisogno di un bagno. Un bagno non chiede. Questa è la sedania. No, la mortoia arriva a sinistra. Grazie. Sì. Guarda, io le sto cucinando un buono e poi chissà come c'è mamma dentro. I Pugliarini che era veramente cocò e io ero contento di cagare. Ero contento di cagare. Ero contento di canusci. Sono un dannato. Una vicina no. Signora mezza sai. Buongiorno. Mia figlia li conosci? Ma che vuoi? Signora mezza salma. Sì, ho scritturaglia. Ah, scritturaglia. Adesso a fare la vostra picchipaglia. Cucinare? Ma certo che ce l'hai. Grazie. Un attimo. Poi Just take my hand Fatto che stiano canta. Ma che assettarsi? S'assettarsi. No, non sa settare. C'è, signora mezza salma. Ah, grazie. Come cancellate? Arrivederci, signora mezza salma. Non mi hanno fatto pensare. Ma voi con l'acqua, signor Santoro? No, con l'acqua al fuoco. C'è mio, no, per favore. C'è manca che si affuga, questa mano.
fare uno stamma che stanno qualche perala che mi può fare. No, si calmasse, signor Santino. Guarda che sono ci interessano vicino. Allora, cantiamo il discorso. Signor Santino, ma ce posso fare una domanda? Io, però, prima ci voglio dire una cosa. Io mi scagà. Io mi scagà. Scantava, ecco, scantava di vedere perché ecco, un voleva che voi vivi a due, venaturavano chi chiama, ma perché si capisce tutto. Tutto si capisce. Parla tu, Massimo. Un numerino. Massimo, non si capisce niente. Non si capisce niente. Niente voi, Massimo mio, non ci facciamo caso a queste cose. Noi siamo superiori per voi. Siamo superiori. Siamo superiori, dice un giro, di seriale. Signor Santino, ci volesse fare, signor Santino. Sì! Ci volesse fare, Lascia fare. ma nascondo piatto. E zitto, fatelo dire. Guarda, non preoccupate. Anzi, mi sto fermato sul braccio per governare. Oh, ora c'ho. Lei va a dire quando mia madre era incinta di mia, mio padre di stardo fino a 9 mesi lo si farà all'amore. Ora, come lei sa, a 9 mesi i picciribbi sono tutti fatti, giusto? Certo, fatti. No. Eppure io era fatto. Certo. E comunque mi sentavo dall'occhio. Chi vuole fare che una volta non erano filmate con criteri ora? Filmate? Signor Felice, dicesse un'altra cosa. Sono chiedi. Sì, fatelo dire. Non mi preoccupate, mia moglie è meschina. Non mi facesse emozionare. Signor Santino, io faccio come capito. Murió con il fare. Chi vuole? Tu non gli dai che tu sapevi. Aveva la stupere, abbiamo fatto irda. E a mano chi sta via e tu tutta le chiste. Aveva un naso che non a forma di L. Però che morio. però abbiamo ancora così grande. Si faceva pure il bene di tutti. Peccato che murió, ma se non ci portavo Ma c'è, però ma completo. Permettete, io ci volessi fare un regalo alla figlia mia. Ci volessi regalare un cece. Ci volessi regalare un cece. Ci volessi regalare un cellulare. Mi piace. Questo lo porterò sempre con me, in cucina, in camera da letto, in bagno. Sì, con un telefono frunzo. Ma veramente, ma io scusate, ma mi faccio un po' di caffè? No, sono i
Noi sei grazie, scusa mia. Ti sei messo un stomaco prima che mi stoi con questa mano. Signor Sandino, sì. Ma scusate, per le domande che ci fece ancora di lei, dell'occhio, che sono moghieri, va. Non ti preoccupi, i difetti nostri sono nutti di nascita. Ora siamo più tranquilli. Felici, una cosa anzi, ricordati Felice mio, che per dirsi difetti e pazzia vanno sempre in compagnia. Arrivederci. La colpa è mia. Oh, senti qua. Senti che... Senti. Un poco che tira. Non è che poi non si capisce. Se tu dici il vedere, capisci che è fregato. Se tu dici il cocò, non devi che è il cocò. Che Agina che fa Ma ora, mi disse che danno capito. Chi fanno chioma? Chi fanno chioma? Chi ciuffone? Sì, Beppe, ora sto figlio ma uscire la lì. Ciuffone, La vedi, vieni qua, fatemi una cosa, ma dove ti stanno là? Perciò un nonno che ho il d'occhio, la mano che ci sembra che parla un terremoto. Figlio quando parlo non si capisce niente. Ma io un nonno lo mettono da sola, non ci feci caso. Tu che lo mettono da solo? E pensa che come grande voto? Ma secondo te, se lo mettono da solo, se ne poteva donare già piccerita? Piccerita? E poi? E comunque, sappi una cosa, che a mia, i difetti, non mi interessano. Io non li io, più. Tu non li vedi, ma io non li vedo. Oh, senti qua, abbonare ma mi mangio di scia. Ma c'è la pizzeria? Ogni peggio, ogni brutto ha il suo difetto e ogni peggio ha il suo talento. Oh. Abbonare ma non di mia madre invece di scia. Qualche altro professore? Ogni difetto, questo talento farlo correre come lo penso. Certo. E allora? E allora, tu dove vinci? Devo dire, sai? Ma che piace? Tu lo vuoi? Sì, sono innamorata, papà. Tu sei innamorata? La voglio stare scherzando. Va bene perché, però una cosa, sta attento. Campagna domani lo dico. Non è che ognuno pensi, chi ripensa e ripensa bene, dice ma non so come fece. Un politico, un politico. Tu lo vuoi? E fammi conoscere se non voglio scassare. Va bene, papà, io faccio bene i miei soci, però tu mi prometti di contare niente. E dopo tu che bitte tagliare. Perché papà, i difetti li abbiamo tutti. Chi sa vero? Chi sa vero? Felice, pure tu l'hai difetti. Senti qua, che difetti hai? Se non la spinta a casa. Felice, non me ne fare dire che c'è troppo vestito. No, parla. Hai le fila che ti uno scanzi come con Congo, come si chiama? Arascite, nocchietto, le ginocchia, le tutte si pirano, le pere, le fette, lo che è una bellezza. Ogni cibuta che hai tanta e hai le pedine a tutte balle. Pure una lupertoso, non mi faccio Capiste? Alla ricerca dell'arte. Signora Spindacchiana, i difetti me sono ammucciati, Certo. i difetti di me sono una fetta a pubblico. E che cosa vuoi? E cosa vuoi? Ora vanno le altre, quando me ne esco, vanno le altre. Va, parli in fresca, un po' da testo. E tu poi te ne stai famiglia scassamento. Otta ci sta famiglia scazzamento. Grazie papà, vedrai, ti piacerà. In fresca. Sì, papà. Mi piacerà. Chi piacerà? Chi Mamma, senti, un ciccheria. ma manco io. Meno male che c'eri tu. Sì, meno male che ci sono io. Ora appena visto le vite, ci viene a sticchiare e sta giù un cartone. Ora appena lì. Ma, senti che stai pensando, la vita. Ma sta coppa di tuo soggetto, assai si vede. Male. Ma perché ci sono coppe normali? Mamma, e tuo soggetto assai si vede chi
dice anch'io. Un orbe, senatore. Pure noi! Dice che me l'inferno. L'inferno. Senti qua. Eroda. A tuo padre non ci dice morire. Come ne esce voi secondi? Appena arriva sta famiglia a scassamento. Voi secondi. No, perché che sono? A sticchia non ci viene, io lo so, c'è la sticchia. Vabbè, mamma. Io che ci posso fare? Ci mi innamorai di Massimo. Sono innamorata. Lo saccio, ma lo saccio. Lo saccio, io buono. Quando è innamorata, i difetti non li vede, non li vede. Non li vede. Pronto? Massimo! Sì, vero? Ora ci lo dico. Sì, Massimo. Mamma, stanno venendo. Massimo che mi sorgere. E io lasciavo. Ecco che mi va a canto. Mamma. Speriamo bene. La vigna a casa. Papà. La vigna mia. Senti, telefonavo Massimo e vennero come sorgere. La mamma si è cangiare, tu non ti va a cangiare? No, io figlia mia questo lo su. Lo senti papà, io mi va a cangiare, sai, voglio fare per già figura. Non che Venozzi ti dice a fare figura. Certo, io mi sorgere. Vai, papà, vai. Caso mio. Ma ancora non hai cangiato tu? No, io ho cangiato sogno. Perché sei cangiato? Perché come sogno? Come se non ti potevi? Ma magari mettete un po' di tua barba. Mettete un po' di tua barba. A fare questo, senza barba fatta, magari. Mettete la testa, le mutande, mettete tutta sciccia. Se ne caso, mi pare che ieri cosa si dava stamattina, non ti ricoglioni. Ma poi questa cosa, va. Inizi capicciotto. Camorria. Ma che niente? E questa. Non c'è niente. Vieni, a voi da su. Chi è? Si accomodi. Permesso? Si accomodi. Piacere signora, lei è la mamma di Lavinia? Ah, ce n'è nato, questa è una casa. La mamma di Lavinia lei? Sì, signora mia. Io sono la zia di Massimo. Ah, in famiglia. Addolorata. Ah, addolorata. Che suoi lo dici? Signora mia, io sono assunta speragliata. Lavinia verità. Signora, questo è il difetto. È il mio cane. Ti manca l'orecchio, però è buonissimo. Ma è Cialino veramente. Lavinia detto che io passavo. No, ma vi ha detto niente, signora, che veniva con me. Quelli è l'unica luce della famiglia di Lavinia. Veramente. Lavinia verità. Mamma. Zia! Mamma mia. Ciao, zia! Sì, a menate! Lo fanno ancora. Felice! Beato lei, felice! Ora prendi bisogno! Vuole aspettare qua! Ti danno fastidio? No, signora mia, non dà fastidio! Ma tu cane non è che mi dice più. No, signora mia, non ha visto nessuno, solo a me. Solo a lei. E poi basta. Lei non sa come. E ti dice io, passami di qua. Viste, perché lui c'è famiglia di la vita. E mentre ti sta portando un regalo. Io voglio sempre una Madonna di tutte, signorina. Sì, perché la Madonna è miracolosa. Ma miracolosa, non hai idea. È miracolosa. E ci sta il ciabolto. Grazie, zia, grazie. Ma un miracolo Madonna ancora abbiamo ancora fatto. Ma perché chi ha io qui? Signora mia, lo sa signora. Scherzo, vedo? Sì, no, scherzo,
Rita, scusa ma che passa? Che cosina. Signora mia, la conoscete al Massimo? Sì. Vecchio Picciotti. Siamo contenti, signora. Pensi che c'avete? Signora. Pensi che vince? Signora. Veramente, io non ho nessuno di la chioma. È così di nascita. E di nascita. Quando nasciva abbiamo tutti se l'hanno capite. Come a sto padre? Preciso a sto padre. Ma vuoi bene San chi allora? Vuoi bene San chi allora? Abbiamo sempre capito. Signora mia. Signora mia. Andiamo a prendere ora, aspettiamo. Aspettava me soggi, che quando venire a conoscere a me padre e a me madre. Ma io mi via tutti. Ma veramente. Ma siete veramente tutti belli, siete. Che con l'uccello. Signora, non si deve preoccupare. Voi con noi vi trovate bene. Benissimo. Perché Massimo è un bravo Picciotti, ha fatto il peggio. Ma si vede, si vede. C'è niente di dire. Oh figlio mio. Nemmeno la figlia mia. E poi, a parte questo, mi fiate e la pasta di mele. Una pasta. Sconzili come cognata. Cognata. Ora scialò. Troppo scialò. Diventava così, pane e formaggio diventava. Pane e formaggio. Ma che bella famiglia che veramente. Grazie, bella, che bella famiglia. Che bella, vai in casa. Che bella. Grazie, lo direi. Permesso! Ciao la la! Ciao la la! Amica mia! Amore mio! Puntavi a papà e a mamma! Io sono Stefano Scassamento, che piacere conoscere. Piacere visto tutto mio. Mamma! Stefano Scassamento. Ah, Rosa! Sì, Rosa mia! Rosa! Piacere signora Cuculo, felice con l'uccello. Ma quale cuculo? Cuculo! Rosa cuculo! Rosa Cuculo. Si sia allallato. Bella famiglia, Picciotti, che bella famiglia! La città aspettando sto cristiano. La città aspettando. Ehi, te ne cuccetti! Che ci fai là? Chi te fa? Chi sa tutta la notizia? Mamma ti piace? È vero che sia io? Mamma, veramente contenta. Ma io tu mi sia, io papà, mamma. Mettila così un po' di capitale. Grazie. Bella la vita, bella. Mangiami a sti. Ma che Che si impressionato!
Ma chi c'era impressionato? Come faccia? Ma che feci, mosse? No! Sapia, io sapia! Pressione, soffri pressione! Tutte cose potevi immaginare, ma noi che ci facciamo questo effetto! Sì, ti piace ci facete questo effetto! Ah, la pressione alta! Che si state picchiando! Felice me! Si state picchiando! Si state... Addio! Adesso tavolino che ma casa che sta tutto Assolutamente sono sciocco mi finisce. che sono fascisti? Che fuori? Vitti a uno capire una cosa nell'occhio, Ma che ci chiamava che pareva un terremoto. Ma quando mai che sono? Meno male che sono. Meno male! Poi vitti a un altro che camminava, la signora che camminava che la mamma ci faceva 7 per 8. No! Felice! Sono Meno male che sono, ho visto un altro che aveva una gobba. no, pressione, felice me! Una signora che aveva una cosa nel palazzo che era cane, altro, non mi ricordo che lui era, che quando parlava sputava. No! E uno che ecco, non si capiva niente che lui che diceva. Completamente. Meno male che sono una moglie, meno male. Felice! Che è moglie parla? Senti, impressione, tu, fotte che ti impressionaste, vedi cose, ma tu devi essere aperto, Felice. Tu non tagliare me. No, no, ma io ho impressione. Senti, camo, Che? ci sono le sorgere di tua figlia. Ce le ma fare un po' di prea. Sì, tu ce la fare male. Felice, Ora conoscevo Felice, se sorgere di ha figlia. toccato un occhio e un tagliato. Io ho diventato pettoso, metti uno sappetto, da lì niente. Ora verrà, conoscevole. Conosce? Felice un tagliare niente, a tu non Ciao papà! Figlia di Ventusa! Un mese dopo, a casa con l'uccello. Ma un mese che non ci faccio più, non ci faccio più. Non ce la fai più. No, non ci faccio più. Non ce la fai più, è quello di testa. Io lo faccio E sono tutti in ginocchio. rimosse? Sì. Le mosse chiare vai a vedere la mia. Ma tu ti rendi conto, Felice? Che male? Che tua figlia non mangia più, non dorme più, al momento manco parla con te. Chi non mangia più, non mi... Io sono che non mangio. E si vive. Sì, si vive. Chi si deperita. È pericolo. E poi senti che non eri tu che decide, qua un parente immoruto e fortunato. Uno parente immoruto, ma qua sono tutti immoruti. Ma tu a tua figlia me la vedi, vero? Me la vedi? Certo che pensate, io cerco di essere felicità. Certo, per la felicità. E poi ci passa. Poi ci passa? Poi ci passa? Sì, poi ci passa. Poi ci passa. Oh, mi passa! Oh, mi passa! Senti? Ti passa. Io mi passa! E io non piglio! Non dovete. Non vedi che Cristo non Io non dovete. piglio! Non piglio! Perché non Non lo porti facendo tu madre e figlia, a colpa è tua. piglio! Non dovete, adesso fai a fare. Ah! Hai finito però! Hai capito? Vedi? E in piedi di giorno no! Arre! Ah, che sei stonata tu? Sai che un occhio non ti dà, hai detto solo marite? Ma tu non capisci che si continui così? Tua figlia è di malata? Che un malato l'ha staccata su di noi, non figlia, e manco... Tu sei malato? Sì. Ma Felice, e sei San Verena? San Verena? San Verena? Chi deve via per avvelenare? Addio, mi avvelenare? Sì. Senti qua, e se mettiamo che se ne fuori? Come?
Se mi fuori, sta attento, dai. Io sto. Signore, scusa. Mi scansa una cosa di chissà. A casa del Lucetto, queste cose non succederanno mai. E mai non succede. Casa con Lucetto. Casa con Lucetto. Penso, la colpa è tua, di chiudi loro contento e poi non te ne sacchetto mio. La colpa è tua, si capite? Mia? Sì. La colpa è tua, ti fa le figlie, invece ti comporti. A me un mucciato certe cose, comporta così di chiamo. E poi tu mi dici che consente al suo matrimonio. No. Mai, mai, mai. Poi senti il caso, la mia manera pure sì. Puro? Sì. E la mia manera bene? E la mia pure, accettato. Io non ne esce così sta meglio tranquillo. Vattene. Basta, che ne esce. E tu levati davanti all'occhio. No, tu devi levare. Io vado a levare. Tu, quando io sono in casa mia. Ma non era pure assente. Va. Vattene a passeare al fisco, va. E mi appicchi una tazza di caffè, va. Un cervello. Dai, sono come a fare caspita. Chi è? Assunta il nome, Maricchia, subito! Signora Maricchia mia, posso fare? Subito sotto a doccia! Arriva, ragazzi! Subito sotto a doccia, signora Maricchia! Senti! Sta attento con l'acqua caura! Allora, Peppina, a mentre che si faceva a doccia, ci dice l'acqua caura con la moda e sta bruciando, mischina! C'ha per fare operazioni! Sta attento, sai, sta attento! Signora Maricchia, sentisse qua! Domani mi faccio con l'acqua fitta! Cosa mi sentirò? Va bene, Nini vai! Buongiorno! Addio! Ah, che caspita, veramente! Ma chi sa messa allegria la mia madre? Ecco caspita! Chi è? Quando va qui? Quando va qui? Accomodatevi, compare, accomodatevi! Accomodatevi che la salute mi sta dicendo! Ciao, sì, Massimo Re, ciao! Ciao, mamma! Ciao! E la! Compare mia! Buongiorno! Come sei? Speciale! Siamo speciali! Mamma, ma fatta sì, che fatta, va! Massimo mio, questi sono tutti i polli che mi regalati! No! La picciolina non piange! Ha un mese che passiamo l'inverno, Massimo mio! Un mese! Perché? Sciolata! Come faccio un modo che mio marito? Sto appena passato con madre mia, so come... Madre mia, ma com'è? Si pistoria dopo... Ma ancora, che dice? Chi non si pistoare? Ha una testatura, chi si pistoare? Vero, mi pare un po' più testone le vite. Mamma! Che c'è? Un papà mi invece di venire al Massimo, di stare con Massimo, io mi piglio 50 pillole! A terreno! Ma che dici? Senti qua, penna mia, cerca di calmare un poco. Rimane tutto che 50 pillole sono assai, poi vende la pasta. Poi, mi dice che queste cose in casa nostra non si possono fare. Perché mio padre ha così mi suona, ha così mi suona. Figa, sa bene. Ma come? Va bene! Oh, va bene! E allora mi rifuio! Mi piace! Ehi, tu! Chi sei? Un poco chi stai ragno di cervello? Sì! Sente fuori! Io chi sto come se bevereggiato! D'accordo? È d'accordo! Vieni che mi fai incazzare pure me! Vieni che cagna queste cose non le usiamo! Cerca di finire, ah! Troveremo una soluzione! Senti, Oh, senti, un sacco di figlio mio. Basta! Vedo, sono solo le capitole! Ma quando magari no, ma sono così dire! Vita mia, E c'è, comare mia, ma perché non ci sta a casa? mettiti qua, vuoi fare il
Ecco, il pavolino. Che c'è, mamma mia? Ecco, pure chissà c'è. Bravo Massimo, bravo! Che figlio! Che c'è, mamma mia, che c'è? Non si vuole convincere. E io ho una pinzata, vediamo come fare. Come c'è? Senti, la linea mia. Mamma. Devo solo io non saggio, vedremo, io feci sta pinzata. Senti, figlio, senti. E se ci diciamo che la vigna sta velena, che dice? Ma cosa si convince? Si convince? No! Ma di cosa stiamo parlando? Che sta una scena troppo forte! Potesse succedere che ci attiene la pressione! Tu il vero! No! Non se ne parla nemmeno! Sto pensando... Guardate, forse... Allora... Facciamo una fuitina! Per finta però! Una fuitina per finta! Forse... Comare! Ma veramente? Ma veramente? Ma veramente chi sta arrampizzata? Ma chi sta arrampizzata? Fu comare! Aspetta, calma! Facetemi pensare! Facciamo una bella fuitina per finta! Chi sto appena i casini fuori ci vengono un gianca cazzo! Chi sto subito? Comare! Mi piaceva, comare, visto una bella idea! Ora prepariamo una bella fuitina per finire. Ci facciamo bene a confusione. Ma che sogno? E allora che fare? Senti, comare mia. Figlia mia, io cose quando le faccio o buone o non io pensai una cosa, ora ci va a preparare la valida. Ma fare finta, però le cose hanno essere Certo. E ci mi ammetto io. I canottieri. I canottieri per fuori insieme per finta? Certo, come va a fare figura? Certo. E mettiamoci ci accatto i cosetto. I cosetti pure. E poi ci piglio 5 parare mutanne. 5 parare mutanne? E ma che vanno a fare? Vabbè, ma che vanno a fare con 5 parare mutanne? Ne piglio 6 e poi? E che facevi? No, perché io sapevo, anche se per finta, sapevi com'è con Maria. Un fuoco vicino alla paglia, bamba. Chi si caga, madre mia? Neanche il fuoco vicino alla paglia, non mi volete, capito? E un CD se lo va a tenere il petto assistemato, è giusto? Perché cai in mezzo mi usa, ma essere per fiducia, un CD, fuoco, paglia e ce ne va bene? Fuoco, paglia, non mi piace queste cose. No, non succede niente! Non succede niente perché tanto mio figlio mica è tanto esperto! Ma perché capite che è esperto? Perché ne sapete? Ma che sono? Male, sentite a mia! Sapevo, gli altri, Lavinia, sapevamo che Lavinia è allibata. Ma però io ci dico una cosa, vedi che bello. Leo è puro come un palommetto. Come un palommetto! Sì, allora all'esterno dobbiamo organizzare questa fuitina. Andiamo. Ci facciamo vedere. Io la vigna mia, io non ti voglio io ti voglio lassare. No, mamma, Massimo, io sempre. Ci si danzato, poi dopo impara a zappicare, no? Sì, ammonina, inizialmente qua. Vi rilassiamo tutti, ammonina. Che me ne È contenta. Chiclo è inesperto, Sofia. Perché la figlia che è esperta. Ma che? Mamma. Che c'è? E si fa l'emo. Ma che fa l'emo la vigna? Ora ci accumuliamo gli scandali.
tuo padre non permetterà mai che tu perdi l'onore. Non ti scandare. Ha stato 45 anni. Lo sai che stai pensando? La figlia che te più, no? Che ora ci scriviamo una lettera che ci fare arrezzare tutte le figlie. Ti scrivi un bambino che apre tutte le palle. 448 ti fa maritare cucche con cucciolo. Oh, no. Aspetta, fammi pensare. Non ce l'ho mettere. Non fare cagare. Allora, scrivi. Caro papà. Caro papà. Papà. Papà, L'accento sulla. mettici nel tuo arte. Io non lo volevo fare. Fare. Ma siccome tu mi impedisci di vedere al massimo. Ma no, se ti pare che sono una macchinetta. Vedere Massimo. Allora io ho deciso, virgola. dico, non faccio Fui minne. Sono mai una amica. Fui minne. Allora papà. Io fino alle 4:30 sarò. Perché? 4:30. Chi tu sai dire 4? Fino alle 4:30 sarò. 4:30 sarò allibata. Si dice illippata. E poi che faccio? Papà, telefona a me. Solo tu lo puoi fare. Telefono. Solo tu lo puoi fare. Se tu non lo fai, io perdo l'onore. Perdo l'onore e poi Massimo mi porta alle anguille. Mamma, si dice Antille. Ma io lo sai che non mi scopo mai. Anguille, se capisci? Importante di telefono, fino entro le 4:30. Entro le 4:30. Precise. Fino ad allora io aspetto. Solo tu mi puoi telefonare. Solo tu e Mettici Lavinia e mettici pure con l'uccello. Così ce l'hanno. Chissà Pippia di Massimo è l'ultima spiaggia, dopo c'è l'oceano. Continuiamo poi. Allora ti faccio sapere che tu c'hai bene un ragazzo. Ma io sto inventando una cosa. E se non funziona? Maria, ma veniamo via, peggio la signora Maricchia. E io mi scambio. Oh, ma tu non permetterà mai che tu metti l'onore. Ma sai che ti dico? Telefono al massimo. Ci dici che hai una figlia e va a prepara la valigia, visto che sua madre ci prepara la valigia che hanno preso. Senti, aspetta, e io ti ci metto una valigia? Tu ci metti il bidone, le mutande, cose di mano. Ma mica la maffara a bere. No, attento la vigna. E dopo parti ne va a pensare. Va bene. Sta attento. Allora, telefono. Già madre. Senti, immagini mia, più uno fare zitto so come fare. Pronto? Massimo, io sono Lavinia. Sì, allora io mi stai preparando la valigia. Tu che fai? Allora mi passa a picchiare, giusto? Sì, Massimo. Sì, però accuzza la vigna. Ciao mamma, Massimo. Dammi bene la valigia, va. Vai, All'estero. Non ci metto questa lettera, non ci metto. Brava, ci metto. Bravissima. Chi sta tanto allallato che non può. Aspetta, ma c'è poi. Chi è? Chi è?
innanzitutto. Sì, ciao. Dimmi una cosa. Sì. Tu sei visto che c'è Ma che c'è? Qualche cosa allegra? Ma quando va? Ma quando mai? La picciotta ammazzava i genitori. Ma... Perché aveva un forte esaurimento, perché voleva un picciotto e suo padre non ci voleva dare. Che cosa? Che succede? E perciò l'ammazzava. E l'ammazzava? Ma io, meno male che figli un naio, Meno male. perché figli sono vai. Senti, che amore. Dimmi una cosa. Pure su un trendiso te la senti su delle Ma sento che mi sento. Se nisse che poi mi sento. Mi navaio, mi sento. Quanto scuddare? No. Quanto scuddare? No. È importante, Sì, importante. Me lo sento, me lo sento. Ciao Assunta. Ciao. Ciao, ne vedremo. Arrivederci. Ci preparai la valigia. Ci piace, ci misi mutande, babydoll. Poi sai, la valigia era vacante e poi disse ma ora ci metto un pigiama di flanella che sta a stendere i figli. Ma mi raccomando, sai, vedi che la fuitina è figlia. Occhio aperto la mia, occhio aperto. Ci sta attento, sai. C'ha fuori cucirino, a paglia, fidate, cucirino, No, tu ma. occhio aperto. Occhio aperto, chi tuo padre ha tutto lui. Va bene, mamma. Ciao mamma. Ora mi sta prendendo a pigliare Massimo. Dai, senti, allora. Ciao mamma. Occhio aperto. Occhio aperto. Ciao mamma. Ciao. Ciao, la mia. Massimo qua sono. Ciao. 10 anni. Come ce la mette? Come fa? Appena arriva non mi chi stai ballando? Io c'ho il tunnello, chi sto ci camminando su? Come ce la mette? Come ce la mette? Come ce la mette? Ma che? Un centrino è bianco, la lì è bianca. No, Dio. Come fare? Come ce la mette la scaletta? Ma poi su, qua c'è pinta su. Ciao, Assunta mia. Felice vero! Muccare tutte se! Ma perché che è successo? Sono disgraziata di tua vita! Senti, Se mio. non mi la mia affari, che così dici? Zitto, fammi leggere, fammi concentrare più. Felice vero, sai come muccare tutte se! Tutto paese! Aspetta, fammi leggere il capitolo. Caro papà. Non me la mia affari! Che cose dici? Zitto, fammi leggere. Hai giuro, l'ho fatto leggere! Caro papà, se tu non mi fermi, io non sarò più alle barre. Felice, fermala! Fermami papà. Fermala, Felice, porta il bimbo su! Cosa dici, chi so? Sì! Uno vai a fare? No, non me la mia affari! Che vergogna, in casa non c'è queste cose, fare queste cose! Cosa con l'uccello? Cosa dite? Ma che sei un cascaggiolissimo maestro? Ah, colpa è tua, perché tu facevi il confronto con tuo figlio. Sei bambino, ma Sì, sempre tu. Figlio mio! Cosa Figlio dici? mio, fermala! Magari, Io sono chi sono? Ubi, Sono tu, guardate! Felice, ferma! Felice! Si buttava il bibitone! pure! E che va a fare il bibito? Il bibitone, che fa schifo il bibitone? Felice mio, fermala! Fermala, Felice mio! Su, mi faccia bene! Fai una telefonata e la ferma! No! Ha tradito la fiducia con l'uccello. Ma che fiducia con l'uccello? E con l'uccello? Fermala, Felice, fermala! No. E poi come dici di venire alle palle? Che bene a dire, se sui faccia bene! Su ne faccio in mezzo, faccio ancora un alle palle. No, ti ha ancora le palle a lei!
Che ci fanno? Che fai? Io ci ravvio tutta la Ida, e ce l'ha levato. Ida, sì, le vedo. Ida, la disonorata, lo sai che fa? Chi fa? Ci le dà una cintura. Puro! Ci dà pure le cause. Sei assoluta no? Sì, le vedo. Ora che sono? Senza maglietta, senza cause, figa, io ci sta stennicando tutto, lo sai dire? Felice, fermala! Puro! Lo sai dire? Lo sai dire stenniccato, c'è! Felice! Fermala! Basta! Basta! Fammi questo numero. Subito, Felice! Quando vuole lo buttare disgraziato della tua figlia. Che vergogna, che a lei sembra che stia salendo tutte cose, a lei! Felice! Dammi su da lei, farà ancora di con musica, non ti è voluto! Fermala! Lavinia, disgraziata! Cerca di venire subito lunga! Hai sentito? A bottone sta capendo! Hai sentito parlare? Non riesci a sentire! Tutte cose! Guarda che ti pare! Felice me, hai salvato l'onore di tuo figlio! Speriamo che lo sappiamo! Felice me, salvaste l'onore di tua figlia! Giusto ci arrivaste! Quando mi è innamorata, Felice me, i difetti, non si dice, io quando difetto un miliardo di Meno male che un moria che ti dove? Meno male! Ma io te la rapoito! Può essere che sono io? Ma un po' essere, va! Io sono noi che ho di rapoito! Già siete! La conquista, Massimo Meo, non me la vai a fare per Massimo Meo! Non me la vai a fare! Sì, ciao! Ma scusa. Tu signorina mia! Fai tutto male! E le comida che mi ha cacciato! Cammi! E tu che hai cacciato qui! Che papà? Vieni qua! Sì, capisci una mia! Parliamo nei quattro occhi! Sì, papà, ma chi? Tantini tante cose! Mattino, papà. Assettati! E te le meno all'occhio! Sì, Dio mio! Ma dimmi una cosa! Te mi sembra una faccia! Sì, Ma che fai? papà. Niente, ti giuro, niente. Ma a essere sincero però, Sì. se no ti canci connotato. Sì, papà. Mi toccasto? Non ti chiedo, ecco, non ti chiedo, poco. Viva sasto! Poco, va, poco. Senti qua! Facciamo un esperimento psicologico! Sì. Chi su? Zitto! Io a banana? Sì! Come ci può essere la mela? No. Lavinia! Lavinia. Dimmi una cosa! Tu ne eravamo arrivati? E allora chi sarà chi su Sei sempre tu! la vita e io Basta! Fermo! Ti crio! sì, papà. Felice, tutto a posto! Hai salvato e sei arrivato in tempo a salvare l'onore di tuo E figlio! lo saggio! Ma piccoloso, da che sta parlando? Moglie mia, ho fatto un esperimento psicologico! Tu! Io posso capire che a banana vi ancora scoccia e a cibuda vi ancora pila! Così me sono... Tu ancora queste cose non lo capire! No! Io posso capire! Certo, tu le capisci queste cose, cibuda! Lavinia! Basta! Sogno contento! Che siete veramente perfetti! Brava Lavinia mia! Papà, capisci che i difetti non puntano niente, vero? Siamo tutti pieni di difetti. Tutte! Tu parlare con me! Sono una volta. Siamo pieni di difetti! Tu sei pieno di difetti! Io no! Signora
vanno a sta casa, non disturba nulla. Siamo tutte contente. Accomodarsi. Che io vi voglio dire una cosa. Venisse qua. Che non ha detto? Cosa allegre? Cosa allegre? Sì, buoni, così A buoni. cosa? Cosa allega? Se per caso vi volete accattare un tapputo. E meno male che sono allegri. L'avete anche lì a rivolgere a Nicola Comucano. Perché a mia mi fece risparmiare 600.000 lire e ci mise i materiali buoni. Perciò pensateci. Però non avevo costo di tapputa. Ma se no! Queste onde che sto messo. Ma che L'allegra famiglia. Buonasera, Ah, un piccolo tic. Addolorato. ma Nicolano volassa magari! Messaggio! Ma grazie! Come siamo? La linea, questa tarazia. Vamo l'ora e mezzo, Ma basta che mi sputa mia! vamo l'ora e mezzo, la linea. Perché ho potuto? No! Vamo l'ora e mezzo. Ma va bene, non c'è neanche una sta familiare. Non c'è, io la voglio capita. Lasciami fuori a mia Ora siamo completi. Accomodarsi, Hai capito? Siete tutti bene, tutti con l'uccello. Ti posso dire una cosa? Palla, non va. Io è vero che sogno immoruto, ma tu più immoruto di me è stato! Vero. Pare mio, io sogno sciangata, ma voi ero più sciangata di mia, compare mio. Felici! Io sogno con un occhio, ma tu sei per l'ultimo oggi, ma non gratulato di stiamo a così bello, che bella famiglia, che bella famiglia. Ragione. Quest'amore. Compare mio, io vi dico una cosa. Compare mia. Venite qua, compare mio, venite qua, compare mia. Quando le cose succedono all'altro è bello, ma sapete quando? Tanto succedono all'altro, agli altri che non interessa. E poi critichiamo e giudichiamo. È vero, compare? È vero, compare mia? Hai ragione, compare mia. Sentite, compare mia. Però quando le cose succedono agli altri Mia come una buciata. è difficile da accettare, vero compare? E che all'altro È difficile da accettare. Però io vi dico una cosa, compare mio, davanti agli occhi di Dio, noi siamo tutti uguali. La mocchina del difetto, Ah, che dici? Tu vedi che non ti fai io. Parla singolare, non parla singolare. Assunto, fa una cosa, piglia una bottiglia di spumante. Su, era un film di difetto. Ma questo siamo fidanzati. Maria, che grande coppia. Sì, ti si dice.
Usa come un cammello. Che faccio? No, zia, non personale. Ma facci lavare. Guardate il bicchiere però. Si carica questa sputazza. Allora fa, siamo un bribri. Un bribri. Oh, non girate il bicchiere, sapete? Non tu per due matrimonio, tutti bene. allora, Sono mia. Prendiamo a questa bella famiglia e con tutti i loro difetti. Per chi crede di essere perfetto ha già un difetto. Maricchia Musso, la vicina di casa, Anna Maria Piombino. Fortunata Mezzasalma, cugina della vicina di casa, Caterina Gatta. Addolorata a scassamento, zia del fidanzato, Giussi Magagliotti. Santino Scassamento, nonno del fidanzato, Isidoro Nicoloso. Rosa Cuculo, madre del fidanzato, Antonella Pipitone. Stefano Scassamento, il padre del fidanzato, Mario Maimone. Finalmente mio figlio Massimo si impratichio! Massimo Scassamento, il fidanzato, Antonio Dalia. Lavinia Colluccello, la figlia, Pina Corso. Assunta Spinnacchiata, la moglie, Angela Corso. Felice Colluccello, il marito, Tonino Fiorentino. Trucco e parrucco, Angela Corso e Giussi Magagliotti. Audio, effetti e luci, Peppe Scivolone. Montaggio scenico, Peppe Stabile. Le riprese video, Serena Di Fazio. Ringraziamo anche il cane Mia della famiglia Corso Valenti per aver prestato il suo abbaiare al cane difetto. Ringraziamo anche per la fotografia
Giovanna Vacirca. Il tutto realizzato grazie alla tenacia di Giussi Magagliotti. Ha collaborato alla realizzazione Antonio Tralia. Ringraziamo tutti i soci, le socie, gli amici che in questo momento ci stanno applaudendo. Però ci siamo dimenticati di ringraziare anche alla nostra suggeриtrice, Michela Ciaravolo. Allora, noi abbiamo, come dire, questa è nata da un'idea di già un annetto fa, di mettere in scena quest'opera comica, così per divertirci. Certo, ci sono stati dei momenti in cui i ragazzi hanno avuto un attimino, come dire, di crisi scenica, però l'hanno superato brillantemente e per molti di loro era proprio il battesimo del palcoscenico, quindi vogliamo anche dire che in questo momento ci sono mia futura moglie Lavinia con il virus influenzale addosso, quindi è piena di antibiotici e antidolorifici. E detto questo, come dire, noi abbiamo cercato, come dire, di fare in modo di divertirci e di farvi divertire. Questo è il nostro scopo.